Si tratta di 10 battaglie navali che vanno dal Medioevo all'impresa di Angelo Emo attorno al 1785 e si trattano vari aspetti e la prima di queste battaglie non è mai stata nemmeno combattuta, cioè i veneziani se la sono inventata, la battaglia di Punta Salvore nel 1177, per giustificare il dominio sull'Adriatico, per cui hanno raccontato di aver sconfitto le navi di Federico Barbarossa e che il Papa ha conferito a Venezia il dominio sull'Adriatico. Venezia aveva il dominio sull'Adriatico, ma non era stata nobilitata in questo modo, no? Per cui se l'è presa. Le altre battaglie sono appunto, ne rimangono 9, una è una sconfitta sul Po, perché i veneziani sull'acqua dolce non andavano tanto bene, quindi Polesella 1509, si parla di Lepanto, però io ho voluto andare oltre Lepanto, perché Venezia non ha vinto soltanto a Lepanto, ma per esempio ai Dardanelli nel 1656, da sola, soltanto con 7 galee maltesi d'appoggio, ha completamente sconfitto, sbaragliato e distrutto la flotta ottomana, tanto che il sultano è scappato da Costantinopoli che temeva che i veneziani venissero a conquistare la capitale ottomana. Poi non è successo, è andata come è andata. È un volume rivolto ai curiosi, certamente non agli specialisti di storia militare, anche se comunque è preciso, ci tengo questo a sottolinearlo. Effettivamente ho voluto evidenziare l'importanza che il mare aveva per Venezia, perché noi tendiamo a dimenticarcene, cioè oggi tendiamo a considerare lo Stato veneziano come uno Stato che aveva una grossa terraferma, in realtà aveva una importantissima proiezione navale, marina, commerciale e militare, che siccome oggi è divisa tra 8 stati diversi viene un po' così, un po' accantonata, però la potenza e la ricchezza di Venezia nasce sul mare e deriva dal mare.